Amici, siamo qua con la mitica. Come ti chiami? Irene. Ah, Irene. Con la mitica Irene. Come stai, Irene? Bene. Chi è che è più bello, io o te? Io. Tu sei più bella di me? Scusa, non hai visto io che bello, che guardo gli occhiali, pettinato bene. Hai visto che bello che sono? E tu sei più bella di me? E perché tu sei più bella? Dimmi, vediamo, cos'hai di più bello? Un fiocco. Ah, è vero. Però senza fiocco sono più bello io, vero? No. Ah, quindi cos'hai di più bello di me? I capelli biondi? Sì. Ah, quindi se io mi metto una parrucca bionda sono bello come te? Sì. Ah sì, veramente? Ah, grazie. Posso, mi compro una parrucca bionda così divento bello come te, va bene? Sì. Senti, Irene, parlami un po'. Cosa devi dirmi? Niente. Niente, cosa devi dirmi? Come hai sentito la tua canzone? È bella come canzone? Sì. Come sono gli altri bambini dello Zecchino d'Oro? Bravi. Un po' antipatici però, vero? Sì. Anzi, sono proprio brutti anche, vero? Anche ciccioni un pochino. Invece la più bella chi è? Di tutto lo Zecchino d'Oro. Oh. E anche? Sì. E anch'io. Siamo i due più belli di tutti, giusto? Senti, sai cosa facciamo? Scacciamo gli altri bambini e la cantiamo io e te la canzone, va bene? Sì. Sei contenta? Quindi tu la canti con chi la canti la canzone? Con? Marta e Carlo. Quindi diciamo, Marta, Carlo, lo Zecchino d'Oro non c'è più, gli telefono dopo e la cantiamo solo io e te, va bene? Brava, benissimo. Allora, senti, Irene, cosa vuoi raccontarmi ancora? Basta. Basta così, fine? Cosa cosa volevo chiederti? Tu, chi è che ti ha pettinato così bene? La mamma dell'amica di Emma. Ah sì? È stata brava? Sì. Sì? Mi pettina anche a me se glielo chiedo? Mi può fare una bella pettinatura? Non c'è capelli! Dove sono i miei capelli? No, ci sono, sono corti, senti? Senti che sono corti, li vedi che sono corti? Sì. Chi è più bello, io o il tuo papà? Il tuo papà? Sì. Io rispetto al tuo papà come sono? Brutto. Un pochino, ma non tanto però, vero? Non tanto. Diciamo, tuo papà è lì e io un po' più brutto, vero? Chi è più bello, tuo papà o la tua mamma? Tanto più bella per la mamma. Il papà com'è rispetto alla mamma? Sì. Il papà rispetto alla mamma com'è? Brutto, vero? Brutto. Infatti, bruttissimo anche, vero? E tu invece sei più bella da tua mamma o no? Sì. Quindi l'ordine è tu, la tua mamma, il tuo papà e poi ci sono io, giusto? Sì. Vabbè, sentimi, il tuo fidanzato sta bene? Sì. Come si chiama? Lorenzo. Ah, e chi è più bello? Già detto. Ah, scusa. Chi è più bello, io o Lorenzo? Lorenzo. Ah, sì? Ah, io pensavo di essere più bello di Lorenzo. È bellissimo Lorenzo? Sì. È un principe azzurro? Sì. Ah sì? E tu sei la sua principe? Sì. Ah, vabbè. Sentimi, Giovanna, volevo chiederti questo. No, Giovanna! Come ti chiami? Irene. Ah, scusa, Irene. Volevo chiederti questo, Claudia. Qual è secondo te la cosa più... Cosa? Irene. Ah, Irene, scusa. E tu canti il bombo, vero? Lo Zecchino d'Oro. Signore e signori, la mitica Irene canterà il bombo. Pensate un po' a una canzone. Che canzone canti tu? L'inno del Zecchino. E come fa? Si può cantare. Non si può cantare? E come fai a cantarla lo Zecchino? Se non si può cantare? Col microfono. Ah, col microfono. Oh, si può cantare. Sì. Però lo Zecchino, cioè solo allo Zecchino, giusto? Solo allo Zecchino. E qui non si può cantare? Sì. Però di nascosto, giusto? Sì. Vabbè. Dopo la cantiamo di nascosto. Cantamela nell'orecchio, vedi, di nascosto. Faccio sentire come canto io, senti. In cena i girini sono brutti e ciccioni. Come ho cantato? Bene. Ah, bene, grazie. Vabbè, salutiamo tutto il pubblico. Ciao pubblico, ci vediamo quando? Al Zecchino d'Oro. Al Zecchino d'Oro. Ciao. Ciao ciccioni. Ciao ciccioni. Ciao brutti cicciabombe. Ciao cicciabombe. Sì, cicciabombe. Ciao brutte cicciabombe. Diglielo così imparo. Ciao cicciabombe canottiera. Ciao cicciabombe canottiera! Ciao cicciabombe canottiera! Ciao brutti psicologi! Non lo so dire! Ciao brutti! Ciao brutti! Psicologi! Prova, prova, come ti viene, viene! Ciao psicologi! Dì, psicologi! Prova, prova. Ciao psicologi! Inventatelo! Psicologi! Ti insegno di ps! Fai così, ps! Psi! Psi. Psi. Spitz. Psi.
Psicologi. Psicologi. Ecco, e le dici insieme. Psicologi, prova. Spicologi. Ciao Spicologi. Ciao Spicologi. Ci vediamo l'anno prossimo. Ci vediamo l'anno prossimo. Ok, bravissima Gemma.